Più di 2 milioni di euro sono quanto la Giunta regionale oggi ha stabilito di destinare nuovamente per il rischio idrogeologico, perché questo è solo uno dei molti interventi che si stanno facendo per garantire una miglior sicurezza delle comunità che vivono a ridosso di fiumi e che quindi possono temere il problema del rischio idrogeologico. È un settore sul quale abbiamo fatto dei passi in avanti molto importanti, sia con l'approvazione della legge 11 del 2015, sia con tutta una serie di atti pianificatori successivi. Oggi quindi le risorse stanziate riguardano in particolare fondi destinati ai comuni e quindi un'attenzione per tutto il territorio regionale. Gli interventi sono vari, svariati, riguardano in particolare le manutenzioni straordinarie, quindi gli interventi proprio dedicati a consolidamento di arginature, a taglio di piantumazioni, a sistemi insomma di contrasto alle erosioni spondali e quant'altro.